scatta la bufera, è arrivato il temporale, chi sta bene, chi sta male, e chi sta come gli par. Allora, intanto vi presento gli ospiti di questa sera. Sergio Canever, imprenditore, buonasera. Canever, buonasera. Maurizio Don, che è segretario nazionale della UIL Chimici. Noi tutte le sere parliamo di lavoro e di economia e di crisi. Saluto Giampaolo Gasparotto dell'Ascom. Buonasera. Buonasera. Benvenuto a Guido Mattioni, giornalista, scrittore, ha scritto un libro bellissimo di cui parleremo. Ascoltavo le maree, non c'entra col maltempo di ieri, ma insomma qualche... Ma è ambientato in zone dove gli uragani arrivano e li conosco. Ecco, esatto. Allora saluto anche l'assessore Mirko Lorenzon che è stato con noi ieri, grazie perché ci ha aggiornati in tempo reale su quello che stava accadendo nel Trevigiano. Benvenuta Barbara Spigolon, che è figlia di una delle vittime dell'alluvione che devastò Cresole di Caldogno. Buonasera. Nicola De Paoli, sindaco di Macerata. Buonasera sindaco. Buonasera. Benvenuto. E Mauro Armelao dell'UGL Polizia. Parliamo anche stasera di forze dell'ordine anche in relazione a... Sicuramente allertate con questo maltempo. Esatto, sempre allertate. Allora, ovviamente sono arrivati anche gli alpini in queste e in altre occasioni, poi le forze di polizia in questi casi vengono un po' trascurate, no? Però per esempio sul traffico, quando il traffico va in tilt... In questi casi penso che tutte le forze di polizia vengano allertate principalmente per dare soccorso alla cittadinanza, agli abitanti e per regolare anche la normale viabilità, ovviamente nelle strade che sicuramente si intasano a causa di strade chiuse. Chiaramente non dobbiamo mai dimenticare anche tutti i volontari. Io per carità sono un sindacalista della polizia, però penso che da cittadino un ringraziamento vada sinceramente anche all'esercito di volontari che in questi casi rischia anche la vita, mette a disposizione il proprio tempo, trascurando anche le proprie famiglie, veramente per aiutare la gente che ha bisogno. E penso che l'Italia sia un esempio in tutto il mondo in forma di solidarietà, di volontariato. Chiaramente domani noi abbiamo anche la nostra festa della polizia. Ecco, qui diciamo noi, mi riallaccio alle problematiche nostre, come UGL non parteciperemo alle cerimonie. Qui in Veneto, da Venezia a Verona, da Belluno a Rovigo abbiamo già mandato i comunicati stampa che non parteciperemo alle cerimonie perché non c'è nulla da festeggiare secondo voi, non c'è nulla, l'ha già letto, diciamo che non c'è nulla da festeggiare perché se dobbiamo parlare del personale a livello nazionale abbiamo una carenza del 15% di personale. Dovremmo essere 105.000 in Italia e siamo a 92.000. Il governo ha bloccato i contratti, ha bloccato le assunzioni, qualche concorso sta uscendo adesso per carità, però non riesce mai a colmare il deficit che abbiamo. Quindi questo si ripercuote sulla sicurezza dei cittadini. L'età media dei poliziotti adesso varia tra i 43 e i 45 anni, quindi figuriamoci una gente che ha di media 45 anni dover fronteggiare un picconatore tipo quello di Milano. Ecco, quindi noi stiamo lanciando questo allarme a tutti i politici, a tutti i livelli, diciamo pensate anche alla sicurezza, non è il solito pianto, i contratti, la busta paga, noi diciamo assumete gente, dobbiamo abbassare l'età media. Abbiamo colleghi dei reparti mobili che trovano i delinquenti che si trovano, perché c'è anche gente pacifista che protesta in Val di Susa contro la TAV, però sappiamo che lì ci sono anche delinquenti che cercano sempre cercano il morto. Ecco, troviamo colleghi dei reparti mobili che hanno anche più di 50 anni. Non possiamo sicuramente correre dietro a queste lepri nei boschi della Val di Susa. Ecco, noi diciamo questo, sinceramente non c'è nulla da festeggiare, per non entrare nel merito poi delle polizie, dei locali, degli uffici, che è a dir poco scandalosa. Voi venite nelle nostre caserme, nei nostri uffici, nelle nostre questure, dove ci sono anche gli uffici immigrazione, venite, guardate per terra, andate nei bagni e rendetevi conto se è giusto che i cittadini che si recano in un ufficio di polizia possono andare in ambienti simili. Siamo a rischio, sinceramente, contagio in certi uffici. Quindi, ripeto,
è una cosa, cioè, diciamo, scandalosa. Sinceramente, da italiano, io dico veramente a questa politica, visto che hanno fatto questa grossa coalizione, fate qualcosa. Ovviamente parlo per la mia categoria, ma fate qualcosa anche per molti altri, insomma, che la gente non ce la fa più. Si parla di sicurezza, a Vanvera si predica l'incolumità dei cittadini, cioè, dopodiché si tagliano anche le forze dell'ordine. Signora, la giustizia è una chimera, è un equivoco. Armelao, allora protezione civile ma anche forze dell'ordine. Siamo in chiusura, no? Ecco, allora io dico solo che rivendico ovviamente in questa fase di crisi, questa ovviamente è l'emergenza nella crisi, rivendico sicuramente il ruolo fondamentale del sindacato, che sicuramente è quello di sensibilizzare la politica affinché veramente e concretamente faccia delle scelte più giuste, faccia delle scelte anche pensando al domani e non faccia solo delle scelte limitate proprio a un tempo stretto, insomma, perché, ripeto, ovviamente finché si pensavano a tutti questi comuni che rischiavano di andare ancora sott'acqua, pensavo anche all'aereo che è stato tolto al reparto volo di Venezia, è stato tolto ma non per tagliare le spese, è stato mandato un aereo a Milano e un aereo a Roma, mentre il servizio aereo che era a Venezia poteva pattugliare dall'alto anche tutte queste zone. Veniva utilizzato anche per fare il trasporto organi 3 volte alla settimana. Ecco, queste sono scelte miopi, vedi, che non pensano alla sicurezza, ovviamente a quello che è la funzione poi propria della Polizia di Stato. Niente, io ovviamente sposo in pieno il sindacalista, quello che ha detto il sindacalista della UIL, chiaramente avendo una forma mentis sindacale, chiaramente siamo sulla stessa lunghezza d'onda. Mi dispiace l'imprenditore, perché se gli imprenditori, molti lavorano per lo Stato, devono aspettare anche 2 anni per essere pagati. Questo penso che sia tempo di cambiare. Allora, vi consiglio... leggere il libro